Ciao giovani, bentornati sul canale di Enzo E' tornato quel malandrino di Shiva dopo otto anni in carcere No, quanto tempo è stato in carcere? Non lo so Comunque è mancata un bel po' il nostro carissimo Shiva E' l'ultimo... l'ultima cosa quando l'ha fatta uscire Eh, ma lui manca da... manca da tanto Manca da veramente, veramente tanto il ragazzino Vabbè, comunque non ci perdiamo in ciancerie First day out, è tornato il nostro caro Shiva Per chi non masticasse bene l'inglese First day out vuol dire primo giorno fuori Fuori dal carcere, fuori dalla galera Primo giorno da uomo libero Va bene, io direi di ascoltarcelo in fretta e furia Cioè non in fretta e furia, ascoltiamocelo Prodotta da Adam Undici e Finesse come sempre Adam Eleven Va bene, allora io sto già pronto con il testo davanti Perché qua ce la dobbiamo ascoltare con un certo Con un certo criterio La canzone è importante, la canzone è importante Vai, first day out, vai, via, via, via Fumo sotto la rain Mentre ritorno a casa e poi penso che è stato duro Il mio passato era tutto ok Non me l'aspettavo proprio sta roba Inaspettato, 100% Era una canzone molto... Non me l'aspettavo, mi aspettavo una cosa più bang Va bene, vai, va bene, va bene È un omicidio tentato C'è scritto nel mio mandetto Rischi dieci anni Quindi non raccontarci bugie Mi fa male Stavo dentro a Natale Senza sentenza Vedere mia madre Chico Sai che cosa si prova Non vedere tuo figlio nasce Sto fumando È forte però, è forte Allora Non me l'aspettavo così musicalmente la canzone È una canzone molto... Sembra una canzone d'amore quasi quasi Però le cose che dice sono belle... Belle potenti Mi han detto rischi dieci anni Quindi non raccontarci bugie Oppure anche questa Non sai che cosa si prova a non vedere tuo figlio nascere Perché ricordiamoci che lui non ha visto suo figlio nascere Vai, vai col ritornello, vai Cioè sembra che sta Cantando una cosa carina Una cosa... Sembra quasi felice Le cose che dice Va, vai Fai Bellissima sta parte rappata Cattiva Bello, bello, bello Allora da una parte se vogliamo È anche interessante questa cosa che ha scelto Un beat che Tra virgolette Nessuno si aspettava Anche per dare un po' Anche per fare un po' l'effetto Su di me l'ha avuto questo effetto Effetto wow Ma dire aspetta un attimo Perché Se era il suo intento Ci è riuscito benissimo Vai col ritorno Non sei mai stato in aula A combattere per la tua vita Tutto il mio dolore Nanà Queste strade fredde Mi hanno reso l'anima cattiva Forse è solo colpa mia Senza autotune Ragazzi Senza autotune Oh bello Dai ritorno in sciva Ci piace Ci piace Poi Ora che Ritorna più Real che mai Più gangsta Che mai Mo chi lo ferma più ragazzi Chi lo ferma più Dopo questa cosa che è successa Non lo ferma più nessuno Ora per i prossimi 25 dischi Parlerà solo di Sta cosa No però a parte gli scherzi Dai Bello Mi è piaciuto Mi è piaciuto Prima di tutto Mi fa piacere che sia uscito First day out Si è uscito da Dalle galere Eh Dai Ci auguriamo solo il meglio Per il nostro caro Fratellino sciva Eh Mo però ci aspettiamo Qualcosa di pesa Una picchiata Una di quelle picchiate Banger Pesanti Eh Mo ok Vabbè Se è appena uscito Vabbè Ci sta una canzone Tutta Tutta un po' Gemelli diversi Vero Mo basta Ora iniziamo a fare sul serio Ciao a tutti Un saluto da Enzo E soprattutto Un saluto a sciva Ciao